Oggi siamo davanti all'antica chiesa dei Santi Angeli Custodi alla Guizza di Padova. Già alla fine del XVII secolo, nel territorio del Bassanello Guizza, si sentiva la necessità della creazione di una nuova parrocchia. La sede della nuova parrocchia doveva essere la chiesa dei Santi Angeli Custodi, costruita tra il 1630 e il 1640 dal signor Evangelista Zagaglia e dotata di una rendita annua di 200 ducati per la celebrazione di 3 messe settimanali celebrate dal sacerdote residente nella casa edificata vicino alla chiesa. La famiglia Scovin, erede dello Zagaglia, si mostrò in primo tempo disposta a concedere la chiesa, escluso il diritto di ius patronato nell'elezione del parroco. I fedeli interessati avrebbero poi completato la dotazione del parroco nella misura determinata dal vescovo. In seguito, gli Scovin si rifiutarono di concedere la chiesa degli Angeli Custodi, che non fu più eretta in parrocchia. Vi si celebrava solo la messa 3 volte alla settimana, comprese le festività. Bisognerà attendere il 1954 per l'erezione della parrocchia della Guizza, la cui nuova chiesa sulla strada provinciale conselvana verrà inaugurata nel 1957. L'antica chiesa dei Santi Angeli Custodi, dopo un lungo periodo di abbandono e di degrado, come testimonia la foto del 1984, è stata restaurata ed aperta al pubblico. L'edificio si presenta con una struttura a capanna, ad una sola navata, con 2 cappelline laterali. Ai lati dell'altare seicentesco sono emersi con il restauro 2 affreschi, uno raffigurante un angelo sulla sinistra e l'altro, forse la Madonna, sulla destra. Da palla d'altare raffigura la Madonna con bambino, con sottostante un santo e un angelo, e in un angolo il committente del quadro orante. Il pavimento è in cotto.